Fu adunque una parola, una sommessa parola, detta da un labbro che trema, valbettando, valer più d'un poema, prometter più ogni miglior promessa, può levarsi a quel suono, una dimessa a fronte, raggiando, qualsiasi dell'amore cinque, e può dar tanto di suprema gioia, che quasi ne rimanga oppresse all'anima. Io credo svelga oggi dai cuori ogni ricordo d'amarezza, ormai sazio d'umane lacrime il destino. E così, certo, non mai tanti fiori ebbe la terra, e il cielo non fu mai né così azzurro, né così vicino. Grazie.